Continuiamo con il Christmas Pop, che è una giornata di gioco di Yann Barber. Questo grano raccoglie alcune delle persone nazioniste internazionali di un po' rostro. Last Christmas, The One, uscita con il singolo nel 1934. Di quattro sono stati un duo popoletanico, costituito dal cantante, compositore e musicista Giorgio Manford e dall'italese Andrea Morirgine. La canzone successiva, The One, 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 Eccide. Entrambi queste canzoni hanno avuto l'identico di raccogliere automati per combattere la viola della fama e dei giochi. Segue poi il grano Happy Christmas, cioè World is Over, canzone scritta da John Lennon e Jacomo, e diventata tra i più noti canti dell'Empertorio dell'Empertorio dell'Empertorio. E per concludere, Paris Poe ha già un canto tradizionale inciso per la prima volta della Aire con la Foglia del 1956. E Christmas fatto la riuscita. Prego. E Christmas. La sorella. L'alasco. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.